Ciao a tutti amici di ShowMeToday.it dal vostro Emanuele. Oggi vi andrò a parlare di un prodotto targato Xiaomi che riesce a regalarvi un suono davvero cinematografico e che all'occorrenza saprà animare e dare una svolta alle vostre feste fatte in casa. Di cosa stiamo parlando? Beh, scopritelo insieme nella nostra recensione completa. Pertanto, intro! Oppan Gangnam Style. Ebbene amici, vi sto parlando della Xiaomi Mi TV Soundbar, eccola qua in tutto il suo splendore. Ma prima di tutto volevo dirvi che questa non sarà una recensione completa, ma più che altro un focus sulla qualità sonora che riesce a offrire questo prodotto targato Xiaomi. Per tutti quanti gli aspetti tecnici e gli approfondimenti troverete la recensione testuale qui sotto nel link in descrizione. Detto ciò, la Xiaomi Mi TV Soundbar si presenta come un corpo unico totalmente realizzato in plastica con dimensioni pari a 830 mm come lunghezza, una profondità di 72 mm ed un'altezza di 87 mm, il tutto per un peso di 1,925 kg. Come potete notare, frontalmente abbiamo questa trama in tessuto davvero elegante che nasconde al suo interno due tweeter a cupola da 36 mm, due subwoofer da 65 mm e 4 radiatori passivi 70x55 che in totale riescono ad erogare una potenza di 15 watt. Nella parte inferiore della soundbar troviamo questi tre gommini realizzati in silicone di colorazione grigia, il che permette non solo di preservare l'eventuale mobilio da graffi dove andremo a appoggiare appunto la nostra soundbar, ma soprattutto rende stabile la soundbar su di esso, in quanto la potenza sonora erogata è davvero tanta che potrebbe far ballare e a lungo andare cadere giù la nostra soundbar. Ma posizionare la soundbar su un mobile o su una mensola non è l'unica possibilità. Infatti sul retro abbiamo due fori che ci permetteranno di andare a ancorare la nostra soundbar direttamente a muro. E sempre rimanendo qui sul retro possiamo analizzare tutti i vari ingressi, tra cui appunto abbiamo il pulsante di accensione e spegnimento, l'ingresso per la ricarica e i vari ingressi audio, tra cui un cavo ottico, quindi ingresso ottico, l'ingresso SPDIF, i cavi RCA e un ingresso AUX-IN. Ma oltre a questo la Mi TV Soundbar ci offre la possibilità di collegamento tramite Bluetooth 4.2, il che ci permetterà di associare anche uno smartphone, un tablet e tutto quello che ci viene in mente. Infine, a completare il design troviamo nella parte superiore 7 pulsanti, di cui 2 circolari che ci permetteranno di controllare il volume, quindi alzarlo ed abbassarlo, e appunto questi pulsantini qua di tipo rettangolare che ci permetteranno invece di switchare tra le varie sorgenti sonore, appunto tra Bluetooth, AUX-IN, Line-In, SPDIF e Optical. Ma adesso non perdiamo ulteriormente tempo e andiamo a vedere effettivamente la resa sonora di questa soundbar di Xiaomi. Bene amici, adesso andiamo a comparare l'audio che esce da un classico TV che potreste avere tranquillamente anche voi a casa all'audio invece che ne fuoriesce dalla Mi TV Soundbar. In questo caso io ho messo un canale a caso DJ Chiama Italia, ragazzo che vive solo per l'estetica, e questo è l'audio. Devo comprendere che tu hai messo su un fisico, devo dire non prendo, allora devo Photoshop, però posso dire. Ok, come potete sentire, diciamo, l'audio viene un po' ovattato, le frequenze della voce soprattutto non vengono riprodotte in modo adeguato. Facciamo quindi invece direttamente la prova sentendo l'audio che ne deriva dalla Mi TV Soundbar. gli mandi quello autentico, almeno se ne Poi ho fatto una settimana in Puglia, è stato buttato via 2 mesi di lavoro, il panino cegliese. Dai, ci vediamo alle 2? Ci vediamo stavo dicendo, oggi c'ho la riunione col capo, c'ho un'ansia, non ho dormito tutta notte. Non ho dormito tutta Però notte. vieni puntuale che alle 2:30 poi c'ho da fare. Io alle 4 c'ho la recita del bambino oggi, quindi c'è una giornata di tensione oggi. Ok, come avete potuto sentire, l'audio che ne deriva è sicuramente migliore, la voce viene enfatizzata, i bassi sono più profondi, ma continuiamo i nostri test, questa volta invece switchando con la connessione Bluetooth. Andiamo quindi a associare lo smartphone via Bluetooth alla nostra TV Soundbar e facciamo invece dei test specifici. Allora, il primo dei test
ci permetterà di sentire il suono provenire dalla cassa sinistra, dalla cassa destra, da tutti quanti diciamo gli speaker all'interno, e poi un'enfatizzazione a livello di bassi. Quindi partiamo, allora se lo ritrovo, eccolo qua. Left speaker. Right speaker. Both speakers. Perfetto, questo era un altro test che appunto vi permetteva di sentire il suono provenire dalla cassa sinistra, dalla cassa destra, da entrambi, e enfatizzare i bassi. Ce n'è uno di test che è davvero interessante, che ci permette in realtà proprio di sentire i bassi esplodere. Infatti sentirete in un certo senso anche distorcere i bassi, ma vi fa capire la quantità, o meglio la qualità e la potenza di questa MeTV Soundbar. Partiamo quindi con il test. Davvero impressionante. Ma continuiamo sempre con altri test. Questa volta andremo invece ad analizzare le frequenze, quindi la gamma di frequenza, considerando che la nostra MeTV Soundbar va da un 50 Hz fino a 25.000 Hz. Partiamo. Pubblicità di Wish, come al solito immancabile. Skippiamo. Questa è le frequenze, mano a mano vanno a scendere fino ad arrivare a 50 Hz, quindi anche questo è un test per quanto riguarda i bassi. Siamo a 120 Hz. Vediamo che sotto la soglia dei 50 comincerà decisamente ad avere un po' di problemi. 63 Hz. Siamo a 30 Hz. The second file tests your headphones treble extension. Good headphones will reproduce frequencies up to 20,000 Hz, the upper limit of human hearing range. Ok, arriveremo adesso fino a oltre 20.000 Hz. Suono fastidiosissimo, ce lo ascoltiamo tutto perché dobbiamo capire effettivamente la resa se è giusta. Siamo oltre 16.000 e io non sento già nulla. Si sente proprio a malapena e direi di stoppare qui comunque il test. Questo comunque per farvi capire che il range di frequenza è davvero ampio. Ma veniamo invece a un test un po' più realistico. Infatti quando noi compriamo un prodotto del genere, in genere lo sfrutteremo magari per la visione di film abbastanza importanti, degli effetti sonori decisamente importanti. Quindi vi faccio sentire due trailer. Il primo trailer si riferisce agli Avengers Infinity War. Da quando lo conosco, ha sempre avuto un obiettivo. Cancellare mezzo universo. Se prenderà le gemme dell'infinito, lo farà schioccando le dita. Proprio così. Ridimmi come si chiama. Thanos.
Abbiamo un vantaggio. Lui verrà da noi. Abbiamo quello che Thanos vuole, perciò lo useremo. Partiamo con un altro È sedata. questa volta Jurassic World. Ok, tieni. Owen, stai bene? Sto bene. Insomma, capite da soli che comunque la qualità è davvero eccezionale. Non so se la camera e il microfono sono riusciti davvero a carpire la reale qualità che riesce a offrire questa MeTV Soundbar. Io vi dico soltanto però che ad un prezzo di poco superiore a 100 euro, che potete trovare direttamente su gearbest.com con garanzia 2 anni Europa, beh, questo è un affare da non lasciarsi scappare. Ok, dai, diciamo che ci siamo, insomma, l'abbiamo stressato abbastanza. Volevo, se lo trovavo, farvi sentire una canzoncina proprio per rendervi conto di quanto potrebbe essere appagante anche solamente ascoltare della musica. Vediamo, forse l'ho trovata. Immancabile ancora una volta Wish. Non sto facendo pubblicità, è che sono proprio stancanti. Ok, partiamo con questa traccia audio. Provate per 5 secondi, 10 secondi a chiudere gli occhi e provate a sentire anche queste piccole gracchiature derivanti da una sorgente sonora, come potrebbe essere un vecchio LP, che sono fatte tutte apposta per ricreare un'atmosfera suggestiva. Adesso che poi partono anche i bassi, sentirete. Provate a chiudere gli occhi. Ok, con questa musica in sottofondo volevo lasciarvi a delle piccole considerazioni. Indubbiamente la MeTV Soundbar è un prodotto che io consiglio a tutti quanti. Insomma, stiamo parlando di una spesa di poco più di 100 euro. La trovate attualmente in offerta su Gearbest, quindi approfittate di questa offerta perché è un prodotto che ne vale davvero molto. L'unico difetto che ho potuto constatare, che più che altro non è un difetto ma è una mancanza, è l'assenza di un telecomando o comunque la possibilità di comandare la soundbar tramite Bluetooth. Infatti pensate, se magari la sera siete seduti comodi sul vostro divano e volete alzare o diminuire il volume perché è troppo alto o troppo basso, beh, in quel caso immancabilmente dovrete alzarvi dalla vostra posizione, andare qui ed andare appunto a comandare la soundbar. Quindi per Emanuele da ShowMeToday.it è tutto, alla prossima!